Sì, è Camilla? È Camilla? Sì, ti piace? Certo. Non dirle che lo sto facendo, ok? Tranquilo? Ti piace? Camilla? No, sì, è molto carina. Perché? A te ti piace? Certo. Ah, non lo so, in effetti volevo chiedertelo, non so se c'è qualcosa tra voi due... Oh no, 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 di quello non devi... Tre chilo. Sì, sono sposato. Ok, sono scusato. Sì, sono scusato. Sì, sono scusato. Sì, sono scusato. Sì, sono scusato. Grazie a tutti